Una volta ho dovuto parcheggiare le macchine qua. Quindi qua si va giù per Malga ora? Sì, qua l'ho dovuta parcheggiare. Ma perché c'erano tante macchine? Sì, e poi è giusto a piedi qua di scena. Non è proprio vicino. Ma perché c'erano tante macchine? Che bello. Che bello, guarda. Tieni un attimo te. Così, sta andando eh. Deve fare una ripresa? Sì. Sì. Te la fai eh? Sì. Dopo non uscire, non c'è, bollificare. Te la devo aiutare? Te devo vomitare? Eh, dopo va. No, no, faccio io No, no, lascia allora No, amore, faccio io Lascia, dai Tirati giù il finestrino un attimo Meno 9,5 Adesso guarda Io freno con l'ABS in curva Guarda Vedi? E lui curva Hai visto? C'è la macchina che si ferma Non è che la si ferma Tu vedi il freno? Guarda Guarda Meno 10 Meno 10 Meno 10 Guarda che panorama Eh? E' un sciocchino Una volta che tu nevi la macchina Adesso invece non c'è la neve Gli alberi Si sente anche il gru Certo No, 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 Marco Ralenta Dai Marco No, è molto tranquile Guarda che bello che è Si che è bello Ma tu esageri No, se ti appoggi lì E' una macchina tremolante Qui? Si Ormai ancora tengo a mano Si Vuoi che tengo io? Ormai siamo arrivati Ma una macchina Si sposterà? Ma una macchina Ma una macchina Ed eccoci su questo bellissimo altopiano di Lavazzello, guarda che bella. Grazie.